Gesto del saluto Gesto del cerchio Aprire le braccia, formare un cerchio Tenere i pollici e i mignoli a contatto Le altre dita sono incrociate I palmi sono rivolti verso il petto Gesto dei pollici Avvicinare i palmi, incrociare anche i mignoli e tenere i pollici uniti e puntati verso l'alto Tenere le mani vicino al petto, ma senza contatto Gesto della coppa Sollevare le mani fino all'altezza degli occhi Poi ruotarle e separare i palmi in modo da formare una coppa Tenere uniti i pollici e i mignoli sulla stessa linea Gesto del silenzio Ruotare le mani in avanti unendo gli indici e tenendo le altre dita incrociate Abbassare lentamente le mani fino a portarle davanti al cuore Gesto del cielo Incrociare gli indici e unire i medi tenendo le altre dita incrociate Portare le mani verso l'alto stendendo completamente le braccia ma senza sollevare le spalle Grazie a tutti Gesto del saluto Grazie a tutti Grazie a tutti Grazie a tutti